I'm off my car E' buono oppure schifo O su una cosa del Del genere Che Ah Eh aspettate raga Qua siamo partiti ma Un glide Aspettate Eh si Come l'attacco sto glide Come l'attacco Di qua Aspettate Sì dobbiamo salire qua Sì ci siamo Credo C'è il turbo Ah si si vedete per attaccare glide Ok Ok raga Glide è attacchato raga Aspettate torniamo indietro Ok ma è normale Che è successo Cosa è successo raga Raga che cosa Non lo so Calcolate mi sono appena svegliato Mi ero addormentato Di pomeriggio svegliato alle 6 Alle 6 Non c'è staccavi niente Sì ci siamo raga dove andiamo Dove andiamo Allora Desta Che c'avevate No che c'era qualcuno Uuuu Pasqua Ehi Tutti abbiamo indovinato Come si fa con la moto Aspettate ma io lo scriviamo Facciamo sta parte Oddio raga Eh ma devo riscaldare Mirko come si fa con la moto glide Allora aspettate Ok Andiamo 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 Ma perché gli altri che avevano Adesso raga Aiuto Ok Sei vabbè cosa Kree Fai sto glide Siamo bugati Kree Come bugati Ok Ah raga Io ho trovato A caso quel punto Per fare glide Che è qui Uuuu Da appena sveglio Ste cose Mamma mia Raga Che è qui Eh Ma dai Era invisibile I troller Raga Mamma mia Se mi sbagliavi il cambio Ok Ci siamo Ci siamo Ci siamo Ci siamo Raga Destra o sinistra Destra o sinistra Andiamo di nuovo di destra E ci è andata bene Eh Outarch Allora L'outarch Raga Che dobbiamo combinarla Non lo so Come si comporta L'outarch Oddio Non è che sia così male Eh Aiuto E' un po' Nei cambi Eh Un po' strana Su Non capisco Come non capisci Uuuu Mamma mia raga C'ho le mani di ricotta Sembra Sembrava un fake check Eh Cambio Basso Ok raga Ci siamo Saliamo su Bella Bella Questa spirale Per 10 Raga Anche io L'ho creata così Ammai Anto Stavano a lenta Allora Qui Così No Si Ci siamo Ci siamo Ci siamo Allora Destra Sinistra Andiamo di uno Destra Raga Ci ha portato bene F1 F1 Teoricamente E' facile Raga Ma Teoricamente Vogliamo finire tutto Il level di destra Raga Un giorno qualcuno Me l'ha scritto Fai solo una parte Mi devo rigirà Eh Oddio Raga Rigirata con l'F1 Io non la supporto Dai Cori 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 Allora Dobbiamo andare La sopra Sì Che poi Dobbiamo andare Al contrario Raga Allora 4 minuti Destra Sinistra Poi la prossima Tecnica Traduzione Che è in tedesco Ma Non me ricordo Eh Di più Di più Dobbiamo sgommare Con questo F1 Allora E' andato Da un pippolello Prima scrive Eccomi Poi è cresciato Raga Non lo so Allora Nissan Divelo Dai Sta spiegando Qualcosa Raga Credo De si Allora Oh Si ci siamo Ok Si stanno aiutando A vicenda Oh La Sto scavucciando Che succede Powerick E poi Powerick De play E c'è il pc Che è grandissimo All Cambio Mamma mia Chi è qui Dove c'è Scendi Ok Mirko Quinto Se me lo invitate Guardo Ok Vai vai Kri Quinta Quinta Vai tranquillo Un po' di Car boosting Qua Raga E' uscito Si Aspettate Prendiamo questo check Mi ha preso il check Si Vediamo un attimo Kri Eccolo qui Olle Credo gli sia arrivato Allora Tutto a destra Avamo detto Raga Facciamo tutto a destra F1 Di nuovo Si Ah no Perché prima c'era Mazza intorno Ecco perché Non ce l'ho capito Niente Raga Allora Ok No Perfetto Raga Andiamo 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 Belli veloci E' altro po' che bisogna fare Fino ad adesso solamente cambi Perfetto Che combinato Minja Raga Mi sono dimenticato Ah Semplicemente Dritti Credo La parte troll L'ha messo Raga Ah ma dopo E' pure finita Bella miniatura Qua raga Ci sta più che bene E dopo Si Mancano pochissimi Check Olle Ma che Grazie F1 Veramente Fantastica Ma aspettate C'ho pure Magari Abbiamo attivato Il nitro Si è Buggato Invece No Dai Cori Cori F1 Bella Veloce Ma pensavo Peggio E' andata pure Bene Devo svegliare Sempre E registrare Subito Level Asiana Raga Visto Se va Così Bene No Un po' Le bagnieri Cotto Ce l'ho Raga Ok Allora Un bel cambietto Qui Io Non parlo Raga Non parlo Perché Grigamer Sta guardando Dai Raga Ma in ciò Io credo Abbiamo Tutto bene Ma sta sbagliando Cambi Veramente Easy Super Super Easy Ok Delicati Delicati Con questo F1 Raga Sono le 7 13 Non attacca Manco il glide Come non attacca il glide Forse Di qua No Si Ci siamo Finita Finita La chiarita Raga Allora Aspettate Avete Trovato La rampa Del glide Vediamo un po' Prima sono arrivato da loro Per quanto Glidato Non manco quello Ma non lo so se stanno a Glidare in quel punto Aspettate che da qui Ehi Ehi Porchi da lì Che stai combinando Allora Allora E no Da qui State facendo il glide Ah non stanno a scrivere Credo di si Vediamo un po' Raga Ancora hanno scritto niente Aspettiamo un attimo Si Ma si diventa scemi Per il check Ah è vero Perché bisogna fare quel giretto E vabbè Raga Noi Andiamo a concludere Questo bel Destra e sinistra Di Mijia Veramente molto bello Soffro di solitudine Do state Io Vado a concludere Che è tardissimo Non tardi Comunque sia Se vi è piaciuto Questo destra e sinistra Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi Al canale Sta registrando L'audio Non mi dire Non mi dire Aspettate Raga Guardate un attimo Perché non registra l'audio Ah si Si Sta registrando Raga E noi Ci becchiamo Al prossimo video Bella Al prossimo video Al prossimo video Al prossimo video